Mezza Italia si ferma per colpa dello smog, blocco dei veicoli più inquinanti e targhe alterne in molte metropoli, col bel tempo che non aiuta il dissolversi delle polveri sottili presenti nell'aria a causa dello smog. E così le grandi città, Milano, Torino, Roma e Napoli, dall'inizio dell'anno hanno superato abbondantemente il limite stabilito dalla legge di 35 giorni all'anno con concentrazioni di polveri sottili, quelle cioè emesse dal traffico di auto, moto e mezzi pubblici. Sono state insomma 18 le città su 78 aree urbane che hanno oltrepassato il limite. E sono la gran parte delle città del bacino padano assieme a Benevento e Palermo. Al momento comunque Frosinone a detenere lo scettro del maggior numero di giorni, 101, con concentrazioni superiori a 50 microgrammi per metro cubo per le polveri sottili. Le previsioni non sono buone, il ristagno dell'inquinamento nell'aria e la mancanza di piogge si protrarranno oltre il Natale. Ed è proprio la siccità a preoccupare, con rischi per le irrigazioni dei campi. Nel dossier di Legambiente destano preoccupazione ad esempio i dati relativi al Po, che si è abbassato di 2 metri rispetto all'anno scorso al Ponte della Becca in provincia di Pavia ed è un bacino dove si produce il 35% della produzione agricola italiana. Possibili interventi potrebbero consistere in comportamenti virtuosi da mettere in atto da parte di aziende e cittadini, rendere i trasporti pubblici gratuiti o con agevolazioni nelle giornate di blocco della circolazione o di targhe alterne, come ha fatto di recente Milano, il rinnovo del parco autobus in modo tale che i mezzi pubblici siano meno inquinanti, sviluppare nuove linee di metro e tranvie e ancora pedonalizzazioni e un maggior numero di zone a traffico limitato. Accanto a questo un altro consiglio è quello cioè di tenere le auto sempre a punto con adeguati controlli, così oltre a ridurre i consumi di combustibili si possono ridurre anche le emissioni di gas nocivi.